E' arrivato il vero cuoco Salve Se a temperatura posso dire di al mio manicaretto Posso abbassare la temperatura? Non so come Andiamo baby? Ah prima devo farmi la strada però Ok Prima mi faccio la mia stradina Oppala Questa cosa mi sembra troppo Splatoon Anche se non l'ho mai Cioè l'ho giocato si ma non Non dovevo giocarlo Porca va che se non dovevo giocarlo Sto gioco dico Non Splatoon Sto gioco Ma che Beh Fammi capire Se si è fatto male E' buono pomodorino Pomodorino bello Fatto e buono Ok Bene Allora forse non devo entrare dentro lì vero? Ciao amico No non voglio uscire Voglio Devo abbassare la Che sai che era? Guarda guarda C'è un comando E non devo entrare io dentro la padella però scusa Allora mi servono qui Quei rubini Me lo spiega qualcuno di voi Per esaltare tutte le caratteristiche Organo Blah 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 Per raggiungere la temperatura ideale E terminarlo Avrei bisogno di ottenere più calore Da quella lava Ah ok Quindi serve Serve più calore Serve più calore Come fai a fare più calore scusa Eh Esco No No Ma come fai? Che cacchio fai? Apri mi sta porta te Ma scusa Se entrassi direttamente allo stufato Te mi odi vero? No dillo che mi odi Eh Eh no Eh no Eh no Ma cosa vuol dire? Allora dovrebbe funzionare anche con quello di là Che cacchio Ti disi trasformi Ah Mario Ma che stai a fare? Questa è Guarda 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 Non ce la fa Questa è disrispetto Per me Ma come fai? Come sei messo? Devi morire Devi morire nella lava Che non è lava bollito Che cacchio è? Non lo so Devi morire Scusa eh Cioè dovrebbe funzionare Continuiamo il gameplay Voglio uscire dalla cucina Sì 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 Voglio uscire Voglio uscire Prima che ribalto tutto Potrei non essere più in me Posso mettergli un'altra di queste cose? Probabilmente mi ritarebbe la stessa roba No Non voglio più vedere quel livello Mi deve odiare per qualche motivo C'è qualcosa che ho fatto Non è possibile Testimoni tutti Cioè i video Testimoni Non è possibile Cosa c'è di qua? Guarda guarda che si nascondono Infami Infami C'è qualcosa anche lì Vieni qua Vieni Ciao Pensi che me ne stia qua a battere la fiacca No ma caro me ti sbagli E cosa stai facendo? Ah Aspetta Sento vibrare No forse era Sento vibrare Oh aiuto Dove sono? Ma che c'è sta musica napoletana? C'è questa è la tipica musica Non l'avevo presa L'ingrediente Non l'avevo presa questa Ok Oh ciao Ma comunque Me la sono presa molto Per quel livello Ma molto Molto Sai cosa vuol dire molto? Molto Esatto Che cosa vuol fare? Dove entrare qua? Ehi Ok Provo ad andare giù Vado giù Salve Aspetta Entra lì eh Non si sa mai C'è qualche boss No Non c'è nessuno Ehi Qua è pieno di monete Monete Mela Perché trovo sempre le scioglilingue da dire? Monete Mela Non è uno scioglilingue Me lo Me lo monete Me lo mete Li vuoi che ho i kiwi No Non c'entra niente Ok Dobbiamo forse salire là Però A parte che ci sono sti cubi Maledizione Sti cubi scoprirò come Lo scoprirò un giorno Qua che mi date dei gumba Oh Ciao Ciao Vi sono salina nel mare Ah è sale questo Ah ho capito Non farti sentire da Meat Boy Perché se no Meat Boy Se la prende E' un po' allergico Sono otto salino Vieni a pari piccolo Dovevi aprire Sti cubo però Oppala E andiamo là Hai visto quella bella porticina Ah Passi in mezzo Eh vabbè Che problema c'è Scusa Faccio un po' di trick Ok Capito che questo livello Già non mi piacerà Dalla musica frenetica Che dà Che è successo Ah ok Aspetta Mi interessava quello Ah Io lancio Bellissimo Io lancio il cappello Lì Vedi Esattamente lì Vabbè Scusa Dove mi sono agganciato Allora se io lo lancio A destra E' anche proprio Devi lanciare il cappello a destra Mario Bravo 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 a destra Sempre Non devo neanche usare i cosi Io Vado automaticamente al prossimo Verso la vetta a forchettate E però lì c'è quello Sei carino sei A provare a nascondermelo là Dispiace Vedi che ce ne sono due anche qua Ma perché Probabilmente alla metà delle Delle lune le ho dimenticate così Oh grappati Genio Bravo Mario Bravo Sono questi trick che ci piacciono Porca vacca C'è delle volte fai delle schifezze Che proprio non ti si riconosce E certe volte fai sti trick Vedi che qua sopra c'è qualcosa Che non mi daranno mai niente eh Però c'è Ecco Non ci sono neanche le monete No What Va bene l'abbiamo fatto La musica La musica non mi dispiaceva Però non mi piace quando ci sono quelle musiche Perché finisce sempre male E Aspetta mo Ah guarda là sopra Ai infami Ai infami Ma lo squalo è sto coso Ehi Ehi ciao Questo no Oppala E Secondo me è una via senza uscita Secondo te Me ne frega qualcosa Oh No ok si me ne frega Torni indietro Anche perché Là ho visto qualcos'altro Che mi interessava Mi interessava molto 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 E questa cosa riguardava la mia morte Bravo Mario Bravo Mario Sempre ricredito Oh Ok Ma questa cosa riguardava Questi palazzi di non so cosa Perché esattamente qua sopra A parte la distesa di sale Sprecato Perché tanto nessuno lo va a mai prendere qua sopra L'ho visto una luna là 41 su 100 infatti Come dicevo Questi sono dei Goomba Oh Thank you Thank you very much for playing my game Dove che lo dicevo Sto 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 In galaxy Mi pare Forse nel primo galaxy Quando Quando avevate finito il gioco Spoiler Là non c'è niente Là non sembra esserci Nulla Spero Va bene Possiamo andare Stavo scherzando Vado a controllare di qua Perché non si sa mai Uh uh Questa fa Mario Ah no ma cacchio Ma qua ci sono già andato Ah Ah ho capito Ah ma se arrivava Ho capito Quello che ho fatto il trick Ma guarda Ma fa le Fa tipo le pirouette Fisse Si rotola E scuoto Che problemi hai Mario? Io dico Che problemi ha quest'uomo? Gli hanno rovinato l'infanzia In un qualche modo Vero? È successo così? Cioè Ci deve essere un qualche gioco di Mario In cui gli hanno proprio rovinato l'esistenza Non può Non può far così Cioè Poveraccio Al fine ti chiedi anche il perché Delle cose Che fa? Deve avere un suo perché Non può far così da solo Dai Senza motivo Non ci credo Non ci credo proprio Salve sono di nuovo io We I am e bell Pumaroll and coop No Non fa così Ciao Andiamo dai Let's go Avanti Let's go avanti In this Mi dico Ma cosa è sto schifo? Cioè fa quasi schifo Quasi eh Forse devo passare dal di qua Vero? Anche perché qua Qua voi mi nascondete Qualcosa E E Volevi Questo si spacca Ma cos'è formaggio? Chiamiamolo formaggio Da sopra ci arrivi Si arriva Sopra ci arriviamo In un qualche modo Come ha fatto a togliermi la vita il Goomba Che non ma Ma cosa? Stupido cuoco Vieni qua vieni Sei il mio eroe No Eh vabbè morirai E come tutti gli eroi Devi sacrificarti per l'umanità Funziano così vero? Ok che sono dei Di Padel Koopa Non esistono più i Martel Koopa Sono i Padel Koopa Guarda che c'hanno tutti i cappelli Oh porca vacca To Ah spacco tutto Spacco tutto Spacco Bellissimo Buozia Nel mastro Padellaio Ah si si è tornato eh Per la vendetta di tuo fratello Mi dispiace è morto Ah aspetta però Ho capito anche come funziona Oh oh cio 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 Ma ricompaiono È venuto per la vendetta di suo fratello Guardala quante cose ci sono Piano Bravo Ok qua dietro Eh Eh Piano Koopa Piano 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 Ok Permesso Questo è peggio di mia mamma Quando ho arrabbiata con me Quando torno a casa Che gli dico che ho preso 4 a scuola Vedi le padelle come volano Eh No In realtà si usano i cucchiai di legno Vieni qua Vieni te Ma io posso fare la scarica mentre volo Ah me lo aspetta me lo devo costruire Non fare il scemo Guarda che c'è qua Che si nasconde Buonasera Buonasera signora luna Scalata sulle cacciorocce Avete capito bene Dove va Oh Togliti Aiuto Aiuto Mom Mom I'm scared What's that Ah l'ho presa così Via tutti Appadellate Sì Campione mondiale di lancio di padelle Compulsivo Non devo spaccare tutto Perché sennò Dove cacchio cammini Guarda che ma Ma Sei sponsorizzato da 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 Ikea Che cacchio è Mastrota Oh Ah oddio Fortuna che ho preso il Fortuna che ho preso il Oh calmati Calmati Il La luna Ma dove sono? Scusa Dove cacchio sono le Le piccole lune Ti calmi? Cerchi di fare Di spaccare bene il livello Ma qua c'è un'altra No ho capito ma Dove romperlo tutto È questo che mi stai dicendo Scusate Mi sono fatto prendere un po' troppo la mano forse Non è vero Guarda che è qua sotto È qua sotto l'infame T'ho visto T'ho visto Brutto schifoso Vieni fuori Vieni fuori No l'ho presa L'ho presa con una padellata Pensate dove era quella maledetta Ti nascondevi eh Non puoi nasconderti a me A me Dai eh Padellate contro le cacciorocce Sì sì Padellate Hai detto bene Padellate Guarda che bello Coi baffi Si è mai visto Un padellacupa Coi baffi Perché non esistono Semplicemente Aia Ok aspetta Però questo mi sfugge Come ho fatto A non liberare Togliti Ah padellate Devo prendere No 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 Scusa Se devo prendere A padellate Questo Via Sì devo prendere Tipo qua sotto C'è la lievetta Ok Grazie mille Apra Molto bene Ok E l'altro pezzo L'abbiamo Fatto E questo è Il secondo pezzo No Il primo Era il brodal Il secondo Era questo Dentro Era questo Sì era Speciale Cacchia Ok Quindi il terzo È quello Dell'uceno Ciao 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 Ciao